ci siamo dietro il maestro del vesuvio pezzotto che siamo al primo run il pezzotto è già rodato, caldo, affannato, affannato più che caldo stanno affannando prima, lei devi pure vai vai vediamo proprio che stile Mimmo, te la viaggi? Mimmo ti voglio attaccato in filo in questa fase mi sento molto gay e devi stare attaccato in culo altrimenti ti picchio, ti voglio attaccare perché mi faccio una capa d'anni guarda la differenza, se io voglio me lo scusate guarda la differenza, se io voglio muro guarda la differenza C'è lui? Scala! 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 Soltiamo alto! Scala! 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 come però io sto pedalando è capito non sto scendendo sciolto sto cercando di spingere però la bicicletta non è che mi permette assai comunque sento la mancanza dei pedali ieri legati o il mono non lavora bene o non si è abituato ai pedali sciolti capito quasi quasi tutta la corsa ha fatto il mondo ma pure la forsella a me no guarda allora lavora eh allora com'è com'è a casa mia lo voglio sentire da te la sto in memoria ok come scusa me la tengo vabbè ricambierai quegli interessi quando vengo la perché la ne prenderò vai tante dai ma al prossimo giro ti metti tu avanti e così ti dico dove stanno gli ostacoli quale ci sta come problematica capito e vediamo se riusciamo a spingere di più no ma un problema che aveva il casco che mi mi offreva la vista ti fa cagare sotto il casco che fa questa cosa infatti lo stretto prima di partire perché a me mi è capitato per chi vuoi poi con gli occhiali scuri sto avendo il problema delle goccioline che vanno davanti agli occhiali pronto la scuola chiamala a me mi attra a me mi attra a me a fattere i me indiano del dopo devi saltare mi sono fatto pure segno forse io non so saltare guardate là guardate qua dove dove dove? andiamo è normale guardate il gatto guardate qui guardate qui poi dopo lo vediamo e quella volta è spingere guardate guardate Running adesso qua si non stavo spingendo si non stavo spingendo si non stavo spingendo si non stavo spingendo